Ciao a tutti amici di mattoscacco.com e benvenuti in questa nuova video lezione. Parliamo ancora di finali di torre e pedone e parliamo di quando il pedone si trova in sesta traversa. A differenza del pedone in settima traversa, di cui è davvero difficile da promuovere perché il re si può rifugiare solo qui ed è critica la situazione. Scusami, se il pedone è in settima, il re si può rifugiare eventualmente solo in H8 e quindi siamo veramente di fronte a una posizione critica, mentre col pedone in sesta traversa abbiamo sempre il rifugio e spostando la torre il re riesce ad andarsene e a portare il pedone a promozione. Vediamo quindi come si gioca un finale di questo tipo. Tocca al nero e il nero gioca giustamente torre G1 facendo scacco. A questo punto è inutile portare il re su questo lato della scacchiera perché possono seguire sempre scacchi e non si risolve nulla. Quindi dopo uno scacco di questo tipo, la mossa migliore è sicuramente re H7. Ora segue la mossa re in C7 e attenzione alla mossa torre G8. Ovviamente finché la torre nera occupa questa colonna, il re non poteva andare oltre, quindi questa qui è più una proposta di scambio, anche allo stesso tempo una mossa di attesa. Il nero cambia tutto il gioco con torre A1 e poi dare eventuali scacchi o comunque cambiare il piano. Segue re in G7 cercando di far avanzare il pedone e ora di nuovo torre G1 scacco, re H8 e quindi si guadagna quella fantastica casa, torre D1 cercando poi di occupare anche la settima traversa, H7, spingiamo avanti il pedone e torre D7. Ora il nostro re non può andarsene perché c'è la torre che occupa la traversa numero 7. Quindi come si gioca a questo punto? Si gioca torre G6, re H7 con una mossa, perdonami, re B7 con una mossa diciamo d'attesa, re in G8 portando poi il pedone alla casa libera, segue lo scacco con torre D8, re G7, scacco con torre in D7, re H6, trovando questa casa e non essendo più soggetto a scacchi della torre avversaria, torre D8 e a questo punto, dato che il pedone non può promuovere, torre G8 e la partita è vinta per il bianco. Cosa accade ora per esempio se il nero non si arrende e continua a giocare per esempio torre in D6 scacco? Beh, a questo punto, dato che la promozione del pedone è assicurata perché basta una sola spinta per la promozione, il bianco può andare anche per esempio contro la torre nera, no? Non c'è alcun problema e la torre si allontana e la promozione è assicurata. Spero che questo video ti sia stato utile in qualche modo. Se sì, commenta il video, metti mi piace, iscriviti al canale e ci vediamo nella prossima video lezione. Ciao!